Buongiorno, oggi è il mio terzo giorno, sono riuscito a raccogliere abbastanza materiale, almeno spero, per potermi costruire una casa decente mi ho trovato del pietrisco, ho raccolto pietrisco a morire proprio come se piovesse, ora devo scegliere dove costruire la mia futura di mora, una bella casa sul lago, è quello che ci vuole secondo me, poi dovrò anche farmi una piccola fattoria, con mucche, pecole e polliiiiiii, e anche maiali eh, andiamo a trovare questo posto da favola, ci buttiamo, ci buttiamo, ci butto bonsai, morto, ah no sono vivo, sono vivo, cazzo, cazzo, sono vivo, cazzo, viaggiamo, camminiamo e alla ricerca di qualcosa, o di qualcuno, o di qualche cazzo, e vediamo, vedo se riesco, finalmente, trovare il posto che fa per me, chissà se riuscirò ad uscire da questa foresta dannata, che veramente troppo mi ha rotto lì, lì coglioni, finalmente sono uscito da tutta quella foresta, finalmente, cazzo, qui abbiamo un lago, finalmente, finalmente, c'è anche della lava se non erro, se ho visto bene, ah beh beh, comunque buona, tanto, poi la spegniamo, anzi, direi di baricarla completamente, questa, questa lava, così non da più fastidio, e hop, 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 hopla, ok, mettiamo un bel muretto, togli questo, toglia, tolgo questo, qua, qua, così, così, e così, così, e così, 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 about it, zie. Ok, poi così, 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 ok, cosi, così, così, quindi sarà una palla totale per voi ma non mi interessa vedrete tutta la mia costruzione anche bugie e non vedrete un cazzo di niente anzi no, non mi piace questo baggo è troppo chiuso, è troppo piccolo per me devo trovarmi un'altra casa oh, ho trovato del ferro vai alla grande bene, il ferro mi piace altro ferro? io mi sto cacando nelle mutande onestamente parlando mi faccio una torcia così sono più sicuro perché non voglio assolutamente che qualcuno mi venga a rompere i coglioni ed è giusto, è giustissimo raccogliamo questo ferro, dai mangio, mangio, mangio ho fame, ho fame, sto morendo mangio palle muorite tutti polli di merda polli muorite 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 vieni qua un fello un pollo cocco zucca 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 arriva la notte ma non ho ancora costruito un cazzo di no merdongla di nulla proprio sto nella merda totale perché la notte non porta mai un cazzo di niente di buono e qui c'è del laghetto lì c'è pure un altro laghetto ma credo che siano piccolini micruscoli minuscoli ah questo già è più grande credo che si affacci sul mare boh ah questo è bello grande questo è bello grande questo è bello grande abbiamo anche il polli oh oh bene buono buono ciao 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 io vado a dormire vado a dormire domani mattina si pensa la costruzione questo è il nostro posto questo è il nostro posto eh va bene e si va a dormire questo è il nostro posto questo è il mio posto il mio personale posto metto il letto qui vado a dormire buonanotte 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 Grazie a tutti.